Azzurro Rosa Amore parla di libertà, tutti noi abbiamo milioni di sfumature, credo che siamo qui in questa vita per viverle a pieno, tutte senza paura, senza etichettare, senza etichette. E ne dopo altri singoli con i quali ho partecipato a diversi premi, Animale Sleale per il premio di Andrè, la mia giostra per Amnesty International, il prossimo anno uscirà il mio nuovo album. Spero vi piaccia, un abbraccio a voi, buona musica, grazie, ciao! Grazie a tutti!